Nel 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 Spazio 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 Cavallo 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 Posto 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 Permettere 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 Costoso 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 Museo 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 Artista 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Orecchio A buon mercato A buon mercato spazio cavallo posto permettere costoso museo artista artista a buon mercato a buon mercato orecchio orecchio simbolo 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 nube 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 come la minestra la minestra la minestra sicurezza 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 domanda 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 simbolo simbolo nube nube bere pianeta pianeta ancora direttore direttore come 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 la minestra la minestra sicurezza sicurezza domanda scuotere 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 danno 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 e e e e e e fritta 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 solido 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 me me stessa me stessa me stessa me stessa dritto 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 sciare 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 casco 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 Scuotere Scuotere Danno Danno E E Fretta Fretta Chiesa Chiesa Solido Solido Me stessa Me stessa Dritto Dritto Sciare Sciare Casco Casco È ricco È ricco È ricco Ricco È ricco Qui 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 Mer Mercato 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 Combattente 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 Sopravvivenza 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 Famoso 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 Riciclare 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 Raggiungere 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 Giù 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 Luminosa Ricco Ricco Combattente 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 Sopravvivenza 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 Famoso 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 Violento Dipingere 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 Differenza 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 Invitare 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 Rocce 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 Programma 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 Albero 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 Neve Nevoso Lento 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 Pianta Pianta Violento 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 Dipingere Dipingere Differenza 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 Programma Albero Albero Nevoso Nevoso Lento Lento Pianta Pianta Lieto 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 Drago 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 Rettangolo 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 Opinione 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 Isola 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 Bottegaio Bottegaio Stupefacente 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 scienza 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 strano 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 debole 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 lieto lieto drago drago rettangolo rettangolo opinione opinione isola isola bottegaio bottegaio stupefacente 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 scienza scienza strano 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 debole debole regina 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 piangere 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 fortuna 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 posare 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 rosa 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 simpatico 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 attraverso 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 fallire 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 ridere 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 ragazzo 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 regina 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 piangere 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 posare posare rosa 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 simpatico simpatico attraverso turistico attraverso attravverso attraverso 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 fallire fallire ridere ridere ragazzo ragazzo rumore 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 diligente povero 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 dimenticare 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 ventoso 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 programmatore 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 itinerario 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 fortunato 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 per cento obbedire rumore diligente povero dimenticare ventoso programmatore programmatore itinerario fortunato fortunato per cento per cento obbedire obbedire selvaggio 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 generalmente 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 nuovo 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 impostato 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 avanti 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 intelligente genere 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 animale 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 punto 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 perdere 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 selvaggio selvaggio generalmente generalmente nuovo nuovo impostato impostato avanti avanti intelligente intelligente genere genere animale animale punto punto perdere perdere indiano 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 Mossa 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 Fratello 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 Totale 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 Morbido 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 Taglia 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 Importante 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 Nulla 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 Senza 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 Presidente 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 Indiano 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 Mossa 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 Totale Totale Celebrate Comunie Stere Tutale identity sempre Totale Totale Totaλε Morbido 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 Taglia Taglia Importante Importante Nulla Nulla Senza Senza Presidente Presidente Benvenuto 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 Cameriere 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 Maestro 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 Plastica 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 lungo riso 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 saltare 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 elettronico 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 conservare un altro un altro benvenuto cameriere maestro plastica plastica lungo lungo riso saltare saltare elettronico elettronico conservare conservare un altro un altro accadere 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 far cadere far cadere far cadere far cadere la neve la neve la neve la neve la neve lato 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 servizio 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 messaggio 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 tutti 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 i blu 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 grazie grazie portafortuna portafortuna accadere far cadere la neve lato servizio messaggio tutti tutti blu blu grazie grazie portafortuna portafortuna ciclo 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 vestito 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 maschio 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 esempio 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 ciclo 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 incontro sentire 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 calendario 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 banca perdere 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 ciclo ciclo vestito maschio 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 ciclo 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 coming ciclo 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 Centro commerciale Metà Dio Prestare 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 Fa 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 Veloce Veloce Su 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 Impiegato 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 Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Metà Metà Dio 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 Bianca. Veloce. Veloce. Cartone animato. Cartone animato. Su. Su. Impiegato. Impiegato. Sopra. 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 Ricorda. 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 Appena. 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 Soleggiato. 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 Sopra. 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 Tachino. Pecchino Pecchino Suggerire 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 Strada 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 Eccellente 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 Cane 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 Bersena Sopra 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 Ricorda Ricorda Appena Appena Soleggiato Soleggiato Scivolare Scivolare Tacchino Suggerire Suggerire Strada Strada Eccellente Cane Cane Personaggio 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 Salute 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 Pupazzo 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 presto partire partire internet internet febbre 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 straniero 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 posta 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 Ragionare Ragionare Presto Presto Partire Partire Internet Febbre Febbre Straniero Posta Posta Popolare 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 Mais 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 Nuvoloso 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 Marcatore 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 Dramma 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 N'ave Nelle vicinanze Squillare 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 Quilaaa e Qualchen qualche volta qualche volta presto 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 angolo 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 popolare popolare mais mais nuvoloso nuvoloso marcatore marcatore dramma dramma nelle vicinanze nelle vicinanze squillare squillare qualche volta qualche volta presto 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 angolo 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 pilota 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 città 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 hanke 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 dentista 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 mentre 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 altro mattina freddo i soldi i soldi i soldi galleggiante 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 pilota dentista mentre mentre altro altro mattina mattina freddo freddo i soldi i soldi galleggiante galleggiante luce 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 bello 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 raccogliere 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 giocattolo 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 salutare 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 palla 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 come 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 classico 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 negozio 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 astuccio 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 luce luce bello bello raccogliere raccogliere giocattolo giocattolo salutare salutare nella palla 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 negozio astuccio astuccio scegliere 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 stosera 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 ambiente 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 elemosinare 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 Ape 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 Scorta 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 Immaginare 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 Capitale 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 Credere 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 Caldo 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 Scegliere Caldo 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 Elemosinare Elemosinare Ape Ape Scorta Scorta Immaginare Immaginare Capitale Capitale Credere Credere Caldo Caldo Cura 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 Luna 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Lontano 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 Riga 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 Vacanza Assonnato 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 Pericoloso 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 Poesia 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 Cielo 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 Cura Cura Luna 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 Al di fuori Al di fuori Più Lontano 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 assonnato pericoloso poesia cielo cielo per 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 coda coda modificare nato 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 buco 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 il giro il giro il giro il giro giallo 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 principale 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 Mostrare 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 Per Per Coda Quartiere Quartiere Modificare Modificare Nato Nato Buco Buco Il giro Il giro Giallo Giallo Principale Principale Mostrare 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 Volontario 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 Taglio Padere Taglio Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Impressionare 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 Essere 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 Insieme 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 Natura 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 Rispetto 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 Durante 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 Nebbioso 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 Inquinare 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 Volontario Volontario taglio di capelli taglio di capelli impressionare impressionare essere essere insieme insieme natura natura rispetto rispetto durante durante nebbioso nebbioso inquinare inquinare caccia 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 io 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 ritorno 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 prommemoria Promemoria Rilassare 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 Proprietario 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 Studia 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 Medicina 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 Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Caccia Caccia Io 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 Ritorno Ritorno Bisogno Bisogno Promemoria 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 Rilassare Rilassare Promemoria Sito Web Uovo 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 Ciao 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 Signore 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 Muglie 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 Aquilone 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 Ciotola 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 Fresco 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 Terra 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 uovo uovo ciao signore signore moglie moglie asciutto asciutto aquilone pieno pieno ciotola ciotola fresco fresco terra terra nascondere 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 sussurro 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 sembrare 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 grande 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 ghiglio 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 click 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 coraggioso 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 vincere Vincere. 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 Cuore. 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 Nascondere. Nascondere. Sussurro. Sussurro. Sembrare. Sembrare. Grande. Grande. Ghiglio. Ghiglio. Soldato. Soldato. Clic. Clic. Coraggioso. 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 Vincere. Vincere. Cuore. Cuore. Unute. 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 già autista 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 favola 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 luci del sole luci del sole luci del sole luci del sole sinistra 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 friggere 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 parite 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 Fuoco Mite Già Autista Favola Luci del sole Sinistra Friggere Parete Proprio Fuoco Fuoco Biblioteca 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 Attore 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 Onesto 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 Marrone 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 Passo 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 A A A A Preferito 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 Fatto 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 Divertente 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 Manifesto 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 Biblioteca Biblioteca Attore Attore Onesto Onesto Marrone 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 Passporto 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 A A Preferito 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 Fatto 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 Divertente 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 Alimentazione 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 Commerciale Difficile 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 Tigre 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 Pochi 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 Chiaro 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 Mettere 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 Significare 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 Traffico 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 Alimentazione Alimentazione Attività commerciale Attività commerciale Difficile Difficile Tigre Tigre Pochi Pochi Chiaro Chiaro Mettere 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 Macchina Macchina Significare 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 Traffico Traffico Salvare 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 Pianista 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 Costruire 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 Fumo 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 Costruzione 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 Aereo Aereo Noi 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 Parco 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 Nessuno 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 Pianista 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 Costruire Costruire Pianista Fum Fumo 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 noi parco vedere nessuno nessuno essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo perché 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 buio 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 esame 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 sottrarre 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 vero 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata camm 방 gamba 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 Angelo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Perché? Perché? Buio. Buio. Esame. Esame. Sottrarre. Sottrarre. Scoprire. Scoprire. Vero? Vero? Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Gamba. Gamba. Angelo. Angelo. Sapone. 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 Ascolta. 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 Nome. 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 Futuro. Inventare. Inventare. Inventare Inventare Scusa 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 Rallegrare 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 Biglietto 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 Ferrovia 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 Secchio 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 Sapone Sapone Ascolta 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 Nome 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 Futuro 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 Inventare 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 Scusa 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 Rallegrare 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 Biglietto Ferrovia Ferrovia Secchio Secchio Giro turistico Giro turistico Giro turistico Tenere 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 Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Pasto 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 Nebbia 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 Cartolina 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 Insetto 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 Hamburger Hamburger Rifiuto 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 Passato Massimo Passato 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 Tenere Uomo d'affari Uomo d'affari Pasto Pasto Nebbia Nebbia Cartolina Cartolina Insetto Insetto Hamburger Hamburger Rifiuto Rifiuto Passato Passato A partire dal A partire dal A partire dal A partire dal Gettare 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 Elettrico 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 Lezione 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 Passaggio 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 Bene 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 Notte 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 Sicuro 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tomba A partire dal Gettare Gettare Elettrico Lezione Passaggio Passaggio Bene Bene Notte Notte Sicuro Sicuro Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tomba Tomba Inviare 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 Forte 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 Cucinare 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 Asia Amico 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 Mendo Torta P крупămг Introdurre I Torter Viaggio. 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 Spingere. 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 Inviare. Inviare. Diventare. Diventare. Forte. Forte. Cucinare. Cucinare. Asia. Asia. Amico. Amico. Torta. Torta. Introdurre. Introdurre. Viaggio. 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 Spingere. Spingere. Catturare. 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 Bruciare. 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 Bruciare 13 13 13 13 Collegare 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 Solitario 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 Informazione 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 Avere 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 Davanti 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 Cercare Cercare Catturare Catturare Bruciare Bruciare 13 Collegare Collegare Solitario Solitario Informazione Informazione Avere Avere Telescopio Telescopio Davanti Davanti Cercare Cercare Giocare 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 Grafico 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 Veicolo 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 Intelligente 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 venire capo capo cerchio ordine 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 comunicare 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 space shuttle space shuttle space shuttle space shuttle giocare giocare grafico grafico veicolo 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 intelligente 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 venire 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 capo capo cerchio cerchio ordine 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 clas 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 banana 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 FOC CORRIDORE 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 storico ufficio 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 vendere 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 combattimento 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 avvocato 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 temperatura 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 forbici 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 classe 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 banana banana corridore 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 storico storico ufficio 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 vendere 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 ufficio percetere il sabato la percetere l'ultima forbici scienziato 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 ingegnere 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 mezzo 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 piovoso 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 maglietta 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 segreto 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 speciale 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 tu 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 attività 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 Giro Scienziato Ingegnere Ingegnere Mezzo Mezzo Piovoso Piovoso Maglietta Maglietta Segreto Segreto Speciale Speciale Tu Tu Attività Attività Giro Giro Obiettivo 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 Tavola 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 pagare evento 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 miele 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 orgoglioso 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 rapporto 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 madre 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 semplice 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 Obiettivo Obiettivo Tavola Tavola Bloccare Bloccare Pagare Pagare Evento Evento Miele Miele Orgoglioso Orgoglioso Rapporto Rapporto Madre Madre Semplice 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 Semplice